La guerra degli giganti Lo pro ciclobos credenterà Svelunche, ante, raccocchie E ci annamorano le ciclobi O no? E che paese? Palla! Corredici palleni! Ulisse! Dita cazzo! Regno di Ilio e la guerra di Proia! Decidami a frustrare! Da che paese e da che razza siete? La mia famiglia è Itaca Così c'è? E cosa è? Il pranzo è pronto! Ma che ne vuoi scannarmi davvero come niente? Mangiare e bevire la giornata! Questo è lo vero Dio che tu capisci! L'impietà fu castigata Sempre Io lo faccio sempre Dire che voglio! Sempre! E se non c'è qualcosa di di tuoi? Dove? Dove? A prenderà! A tu e che me accompagna Eres cannao! Cazzo! Non che lo ve Non sa Bia da Lente! Ma qui sta in mente? Qui sta in mente? Don coda mia! Don coda mia disempendo! Don coda mia disempendo! Dio del spiaggiano che mando Il globo, quello che dà forno, dà forno, dà forno. Niente! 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 Niente!